Ciao ragazzi e bentornati, oggi vi mostro un tutorial su come realizzare delle Polaroid con gli acquarelli come queste qui. Iniziamo vedendo cosa ci serve per realizzarle. I nostri cartoncini per le Polaroid realizzate con carta per acquerello, io ho utilizzato la dimensione 10,2 x 8,9 cm per l'esterno, i nostri acquerelli, i nostri pennelli, io ne ho uno medio, piccolo, e uno apposito per disegnare le linee, e poi il nostro scotch, che è lo scotch per acquerello. Servirà per fissare le nostre Polaroid al tavolo e per evitare che i colori vadano al di là dei bordi che abbiamo prestabilito. Come vedete, ho cominciato ad applicare il colore partendo dalla tonalità più scura, quindi dal blu scuro in alto, e poi l'ho mischiato con un blu più chiaro che ho utilizzato man mano che mi avvicinavo alla base del foglio. Mi raccomando, utilizzate i colori molto diluiti in maniera che si mischino molto facilmente tra di loro. E vado ad aggiungere strati su strati di colore finché non ottengo il colore che più mi piace, quindi fermatevi quando raggiungete la tonalità e l'intensità di blu che più vi piace. Adesso comincio a disegnare le montagne nella mia Polaroid e comincerò da quella più lontana, ovvero quella che è al confine col cielo, applicando poi diversi strati di colore e utilizzando un blu sempre un po' più scuro, così da disegnare altre montagne di colore diverso. Prima di passare allo strato di colore successivo, assicuratevi che quello che avete appena passato sia asciutto, altrimenti i due colori si fonderanno insieme e non avrete più le montagne ben definite tra di loro. Dopo aver disegnato tutte le montagne, potete fare quanti cambiamenti volete, ovviamente, e io in questo caso sto togliendo del colore perché voglio che lo stacco tra il cielo e la montagna sia maggiore, quindi voglio avere un cielo molto più chiaro vicino alle montagne, e quindi basta semplicemente utilizzare un pennello con dell'acqua per sollevare il colore dal foglio. E dopo aver scurito il cielo, vado a disegnare la luna e le stelle. In questo caso ho utilizzato una gouache bianca per realizzare sia la luna che le stelle, ma potete utilizzare anche un semplice pennarello come l'Uniposca. Inizio disegnando col mio pennello, così che avrò un bianco candido sia per le lune che per la luna che per le stelle. Adesso invece diluisco la mia gouache e vado ad utilizzare il pennello per schizzare il colore sul foglio, perché non voglio ottenere un colore uniforme per le stelle. Quindi, avendo diluito la gouache con dell'acqua, il colore diventa più fluido e più trasparente e di conseguenza mi creerà delle tonalità diverse per le stelle. Adesso la nostra card è fatta. Bene, quindi passiamo alla seconda Polaroid. Anche qui, come per la precedente, la prima cosa da fare è fissarla al supporto, in questo caso al tavolo, e comincio a miscelare i colori tra di loro per creare lo sfondo, e vado a creare una sfumatura che va dal blu in alto fino a giungere all'arancio in basso, quindi utilizzerò un blu scuro, un blu medio, il giallo e l'arancio. Ho iniziato dal giallo, come potete vedere, ho aggiunto l'arancio per lo sfondo e adesso sto utilizzando un blu molto chiaro e vado a sfumare i colori tra di loro. Anche qui continuerò ad aggiungere tanti strati di colore finché otterrò l'intensità di colore che voglio, quindi fermatevi quando preferite e una volta che il vostro colore sarà asciutto cominciate ad aggiungere i dettagli. Inizio a disegnare gli steli delle piante e poi aggiungo le foglie utilizzando delle chiazze di colori più grandi o più piccole. Vado ad aggiungere le chiazze più piccole sulla punta, quindi sull'estremità superiore della pianta, e invece disegno delle chiazze di colore nero più grandi nella parte inferiore. Non è difficile, è semplicissimo come potete vedere. E adesso aggiungo un po' d'erba. Dopo aver finito con l'erba aggiungo dei dettagli anche sulla parte superiore della mia Polaroid. In questo caso dipingo alcune foglie ben definite ed altre invece con la tecnica che ho utilizzato prima, quindi utilizzando delle chiazze di colore, alternandole tra chiazze più grandi, più piccole, più e meno dense. Iniziamo a dipingere adesso la terza Polaroid. In questo caso vado a dipingere un tramonto, quindi la prima cosa da fare è definire il sole, che è quel pallino che sto disegnando. Quindi aggiungo il giallo
Ora lo sfumo con dell'arancio e poi aggiungerò del rosso all'estremità superiore del disegno e sfumerò i colori tra di loro. Anche qui vado ad aggiungere strati su strati di colore finché non raggiungo l'intensità di colore che mi piace. Adesso che il mio cielo è asciutto vado ad aggiungere i dettagli del mio disegno utilizzando un acquerello nero e vado ad aggiungere quindi il fogliame e comincio applicando uno strato leggero di nero perché voglio un po' di trasparenza tra il cielo e il fogliame. E poi aggiungerò degli altri strati di nero fino ad arrivare a un nero molto intenso. E anche la nostra ultima Polaroid è finita. Il tutorial di oggi è finito e spero vi sia piaciuto. Come avete visto è un metodo davvero semplicissimo per realizzare delle Polaroid belle e colorate come queste qui. Quindi buon divertimento con le vostre Polaroid e ci vediamo presto. Iscrivetevi al canale per vedere altri tutorial. Ciao!